Pucco morto! Non rimanere scoperto! Banker! Ricarico! Sopritemi! Eccomi! Non mi piace questa situazione! Vai dai doni! Sono pronto! Devi avere dei santi in paradiso! Siamo in una situazione di stallo qui! Venete occupati quei crucchi! Sono in posizione! Sono... Scarico! Mi sto comando! Eaj Sunny! Concentriate dich! Che triste sotze! Non vogliamo! non possiamo perdere, finchè non ci fanno a fuori va tutto bene, sono completamente al coperto, in posizione, André! Ma seconda tre! Amo scarico, Sanche per l'charger! Oh Fuoco di sparramento sull'ND! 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 Sì! Sì! Gevec! No non c'è nulla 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 non c'è nulla